jazz l'ho conosciuto tardi, prima mi sono dedicato molto al rock e al blues. E mi sono imbattuto in questa musica meravigliosa e il jazz. Ho cominciato a studiarlo, insomma a studiare il linguaggio anche del jazz, però mantenendo sempre ben salde le mie origini, e quindi il jazz che suono io è un jazz napoletano, un jazz partenopeo. Questa chitarra, come vedi, ha un colore molto particolare perché ha questo azzurro, che io amo questo colore, questo azzurro turchese, perché è un colore utilizzato molto anche dai nativi americani. Ha un doppio significato, cioè ecco, la storia dei nativi americani, quindi questo colore mi rimanda molto alla cultura dei nativi americani, ma mi rimanda molto anche al mare, alle barche dei pescatori. Vedi, questo è il colore tipico delle barche anche dei pescatori, un po' corroso dall'acqua del mare.